bellissimo, una persona che gentilmente si è offerta di fare riprese, poverina, bello, guardate il cielo, però noi la ringraziamo, gentilissima, si chiama, si sente la voce almeno. Giorgia. Grazie Giorgia che si è prestata. Allora, il nostro ospite viene dagli ostacoli, dico bene? Sì, diciamo che io come formazione sono istruttore federale, diplomato scuola federale di apertura del bilancio. Salto ostacoli. Stato, sì, disciplina olimpica. Però poi ha avuto una malattia, si chiama No, è malattia. Diciamo che nella mia storia sportiva ho sempre prediletto il gioco di squadra. Quindi comunque nella mia pratica sportiva in tempi passati quando ero ragazzino il gioco di squadra mi ha sempre aiutato parecchio. Quindi questo però è un discorso. sì. E come dicevo prima con Scotti, nei prossimi giorni faremo vedere dei falli, ma adesso cerchiamo di raccontarlo a parte. Certo. Qual è lo sport di squadra più assimilabile al nostro, più vicino? Allora, è un mix di sport. Si può prendere come spunto il rugby, Io pensavo alla pallacanestro che sono il basket assolutamente, ovviamente l'applicazione, e questo mix diventa una mi hai disciplina. incuriosito perché nel rugby c'è il contatto fisico. Assolutamente. Che bello, ci combinare cavallo. Non proprio così, diciamo che in Anche il Oslo rugby, qual è la similitudine con il rugby? la similitudine intanto il gesto tecnico, che comunque esiste effettivamente un gesto nello sport che si chiama rugby e che quindi Proprio si chiama rugby? sì, questo tipo di gesto serve per creare un passaggio preciso e di potenza a un proprio compagno. Io parliamo di rugby, parliamo quindi della regola del passaggio all'indietro? Non All'indietro, necessariamente, non no, necessariamente. assolutamente. Il passaggio può essere a distanza, in avanti o indietro. E il tipo di palla di cui parliamo? Che dimensione? La palla è numero 4 come tipologia di misura, ha 6 maniglie che servono appunto per la corda di questa palla a cavallo, quindi non si può scendere, ma attraverso il gesto chiamato in gergo ramassage da cavallo bisogna dal regolamento scendere di lato dal cavallo e attraverso questo gesto in velocità Quanto è difficile insegnare il cavallo a fare questo sport, visto che non si conduce, non si guida in maniera totalmente diversa per il Assolutamente, sì, diciamo l'assetto e il lavoro in piano è uguale per tutte le discipline, quindi anche per l'home Se ho sport. capito bene, non c'è imboccatura, non ci sono regole. No, assolutamente l'imboccatura c'è, via la martinga fissa, le redini sono annodate, quindi facilmente recuperabili. Fondamentalmente non si usano, non ci sono nel senso che Sì, non sono la guida fondamentale. Sì, esatto, tendenzialmente è l'assetto, l'uso delle Quanto è gambe. difficile insegnare il cavallo questo modo diverso di rapportarsi con il cavallo? Allora, se devo dire la sincera verità Deve dirla. non è così complicato, è più complicato l'adattamento di un cavaliere abituato a avere un'impostazione, un assetto sempre preciso, di poter pensare che si può essere anche precisi su uno sbilanciamento, quindi su un'uscita di strada, e che il cavallo può collaborare a questa uscita di strada. E adesso, veramente ultima domanda, lei appunto il tecnico nazionale, oggi siamo in Veneto, la presidente del Veneto, Cara Campese, ci tiene moltissimo a conoscere questa disciplina. In quante regioni c'è uno sviluppo consistente, buono, apprezzabile, in quante purtroppo non c'è? Allora, diciamo che lo storico è ventennale, quindi nell'arco di questo tempo ci sono state varie vicissitudini positive. Oggi diciamo che in Piemonte, in Lombardia, in Emilia, nel Veneto c'è, in Liguria c'è un ottimo sviluppo. Dopodiché per quanto riguarda le regioni siamo sempre tra l'udico e l'eventuale agonistico a seconda un po' dei cicli. Adesso facciamoci nel mare, siamo in Veneto dove ce la caviamo, anche qua male Ma in Veneto attualmente c'è veramente un'accelerazione importante a livello nazionale.
solido nel tempo. Grazie mille. Grazie a voi.